Nicoletta Costa, Giulio Coniglio fa la nanna. Giulio Coniglio va in altalena. Che bello volare! Gioca con le barchette di carta. Che divertente! Va sul carrello con gli amici. Che emozione! Ora Giulio ha fame e fa una scorpacciata di carote. Si stende sul prato e si addormenta. Era stanco, poverino. L'oca Caterina lo copre con una bella coperta calda. Tutti fanno silenzio. Giulio Coniglio fa la nanna. Buonanotte Giulio. Le paroline di Giulio Coniglio. Altalena Barchette di carta Mele Mele Formaggio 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 Tovaglia To-va-lia Tovaglia Coperta Co-per-ta Co-per-ta Ciao amici! Ci vediamo! Ciao ciao! Ciao!